Buon pomeriggio, benvenuti. Non tutti torinesi e piemontesi, quindi qualcuno da più lontano, e vi ringraziamo per essere presenti a questo convegno intitolato in maniera piuttosto piana, come le cose debbono essere, la scienza dell'intelligent design, che ha una doppia veste, poi altri meglio di me più approfonditamente lo spiegheranno. Alla veste all'orgoglio di portare in maniera scientifica l'ipotesi intelligent design in Italia, con un tavolo di esperti di livello mondiale, che salutiamo immediatamente, il professor Gunther Beckley e il dottor John West. A warm welcome to our foreign guest. We are so delighted to have you here this afternoon. You came all along your countries, so far away, so thank you so much. Sono venuti apposta per noi, per questo convegno, quindi li ringraziamo sentitamente. Quindi certamente portare l'intelligent design per la prima volta in maniera scientifica in Italia e anche lanciare, ma altri meglio di me lo dirà fra poco, il Centro Italiano per l'intelligent design, che si propone di studiare, raccontare ed eventualmente spiegare il progetto, l'ipotesi intelligent design in Italia, ancora una volta mi ripeto, forse per la prima volta in maniera organica e scientifica. Abbiamo avuto un certo numero di difficoltà nel tentare di fare il nostro mestiere in maniera trasparente. Non è il caso di dilungarsi, forse qualcuno di voi si è accorto che abbiamo dovuto cambiare l'indirizzo, ma non ci dilunghiamo perché noi ci siamo detti, badiamo alle cose serie. Fra i miei 23 lettori sono famosissimo, ma già al 24esimo nessuno mi conosce, Marco Respinti, faccio il giornalista di professione, quindi non sono in grado, non ho le competenze del nostro parterre di oggi, mi occupo nel CID ricopro il ruolo di segretario e mi occupo dei rapporti con la stampa, motivo per cui se mi vedrete giocare con il telefonino e con il computer sappiate che non mi sto vedendo un bel film western, ma sto semplicemente tenendo i rapporti con la stampa e vi chiedo scusa immediatamente di questo. Il tempo è sempre tiranno, avremo modo di conoscerci meglio nel corso del pomeriggio, per cui io non voglio dilungarmi ulteriormente, sarete costretti a rincontrarmi alla fine perché a me sono affidate le conclusioni di questo pomeriggio e quindi senz'altro lascio la parola al presidente del CID, del Centro Italiano per l'Intelligent Design, se posso permettermi, un caro amico, Carlo Alberto Cossano. Un applauso. Buongiorno a tutti, con degli oratori così la vedo dura, farò una figuraccia. Bene, grazie Marco per l'ottima introduzione. Sto leggermente... Ecco. Allora, per iniziare vorrei ovviamente dare personalmente un orgoglioso e soddisfatto benvenuto a tutti voi. Siete venuti da vicino ma anche da lontano per questa conferenza inaugurale del CID e quindi vi do il benvenuto. Direi di fare anche un applauso, così magari scaldiamo un po' l'ambiente. Bene, senza timore di risultare un pochettino retorico, consentitemi di iniziare con i doverosi ringraziamenti perché veramente sono dovuti. Vorrei farlo con una metafora, raccontando una storia di come siamo arrivati fino a qui, oggi, ok? Come quando si raggiunge un po' una stazione, no? Una prima stazione di un lungo viaggio. Un viaggio che speriamo sarà il più lungo possibile che si fa ovviamente con un treno. Quindi questo treno si chiama CID, Centro Italiano per l'Intelligent Design. I vagoni di questo treno
sono ovviamente a disposizione, si riempiranno di tutti coloro che ci vorranno accompagnare in questo nostro progetto, che potranno ammirare, no? Dai finestrini quello che è il panorama. Ovviamente stiamo parlando di scoprire, approfondire e apprezzare la conoscenza di quello che ci circonda, no? Quindi del fascino e del mistero della nostra esistenza, quindi tendenzialmente la vita e l'universo. Bene. La locomotiva di questo convoglio è stata sicuramente la passione per la scienza, non solo del sottoscritto, ma ovviamente anche da chi subito si è unito a me in questa impresa, direi più che semplici compagni di viaggio, direi sicuramente persone che vanno ringraziati per primi. Scusate, ma ringrazierei Fabrizio Fratus, vicepresidente e responsabile della comunicazione, Marco Respinti, che avete già conosciuto, segretario e responsabile stampa, Francesco Arduini, tesoriere, e Ferdinando Catalano, nostro consigliere scientifico. Ovviamente, mi raccomando, ci tengo a dire, tutti, me compreso, rigorosamente non in ordine di importanza. È stato anche indispensabile e importante l'aiuto di tutti i soci fondatori che da subito hanno creduto in noi. Qui ce ne sono solo alcuni perché sono molto timidi e modesti e quindi non vogliono apparire in fotografia, che ci sono uniti in questo progetto che per un paese come l'Italia non è facile. Non è facile perché devi salire su un treno che ha una locomotiva potente ma con un'autonomia un po' limitata, diciamo. Ha un solo vagone all'inizio e poi sapete che non serve solo il carbone, ma servono anche le rotaie. Okay? Ecco, non posso non esprimere quindi la nostra veramente sincera gratitudine, mia e nostra, ad altre 3 persone che sono state veramente fondamentali per questo progetto, la prima delle quali ha, diciamo, acceso la proverbiale scintilla dell'opportunità, permettendoci di conoscere le persone giuste al momento giusto per capire quali erano i pezzi che servivano e come andavano montati per fare questa locomotiva. Ann Goser. Ce ne sono altri 2 che sono proprio presenti con noi oggi, sono stati fondamentali per spianare all'inizio il percorso di questo viaggio, come Günther Beckli, e ci hanno aiutato a stendere questi famosi binari, perché altrimenti non si andava da nessuna parte, con i quali appunto ci possiamo muovere. John West. Ce ne sarebbero anche altri. Ci sarebbe Wolf Eckhard Lönig, ci sarebbe Casey Laskin, ci sarebbe Michael Denton, ma per ora ci fermiamo qui, direi. Grazie a tutti. Bene, tutto bellissimo, ma cos'è il CID e da chi è formato? Allora, il CID è un'associazione culturale scientifica ufficialmente registrata che ha come scopo primario quello di promuovere in Italia, come è stato già perfettamente descritto da Marco, l'intelligent design, che chiameremo anche ID per semplificare, principalmente attraverso il confronto e la discussione con la comunità scientifica e con il pubblico. Il CID è diretto da un gruppo di scienziati, professori, giornalisti, esperti e studiosi, non solo delle conoscenze, con conoscenze approfondite sull'ID, ma non solo, anche sui vari temi che sono adesso legati, come teorie sull'origine, evoluzione, dell'evoluzione sia della vita che dell'universo in cui viviamo. È formato ovviamente anche da tutti coloro che aderiscono come soci e che credono nel progetto vogliono contribuire in qualche modo allo studio, all'approfondimento e alla divulgazione dell'ID. L'idea del CID si è concretizzata intorno al giugno 2019, quando dopo un importante simposio scientifico a cui abbiamo partecipato, che si è svolto in Austria, c'erano alcuni delle persone che sono oggi qui, erano presenti oltre a me, sono passati solo 3 anni. Però sembrano molti di più e sappiamo tutti il perché, no? Purtroppo negli ultimi 2 anni la pandemia di Covid-19 ha rappresentato un'inevitabile difficoltà anche per noi, e dopo la fondazione
avvenuta il 31 ottobre, insomma, abbiamo fatto un po' fatica all'inizio, però questa impossibilità di organizzare quello che avremmo voluto nella fase iniziale ci ha dato l'opportunità di porre un po' le basi con tempi un po' più dilatati, no? Realizzando contenuti migliori, estendendo le nostre collaborazioni e preparandoci bene per eventi importanti come quello che siamo riusciti a organizzare, scusate, oggi, e tutti gli altri che ne seguiranno. Sapete, a volte si chiudono delle porte ma si aprono dei portoni, no? Quindi questo è importante. Che dire, aggiungerei anche che non ha fini di lucro, opera su base volontaria, è completamente aconfessionale, apolitico e apartitico, assolutamente, persegue esclusivamente finalità di tipo culturali legate all'ID. Già, ma che cos'è l'intelligent design? Il fatto che in un paese che è stato una delle culle della scienza ci si renda conto che pochissimi sanno rispondere a questa domanda è proprio uno dei motivi che ci ha spinto a muoverci in questa direzione e a, diciamo, costruire questo treno. L'intelligent design, come vedete nella slide, è una teoria che sostiene che la migliore spiegazione scientifica per alcune delle caratteristiche dell'universo e degli esseri viventi è una causa intelligente e non un processo casuale. Parafrasando le parole del professor Stephen Meyer, dottorato di ricerca in filosofia della scienza a Cambridge e direttore del programma del Center for Science and Culture, non è un'argomentazione negativa, ok? Non è basata sul concetto del Dio tappabuchi, cioè non so spiegare un fenomeno, allora è stata una forza soprannaturale a crearlo. No, è un argomento positivo. Cosa significa? È basato, cioè, sulla nostra uniforme e ripetuta esperienza che abbiamo tutti noi da sempre del rapporto che esiste tra una causa e un effetto. E questa, come sapete, è la base della scienza stessa. Quindi non è un argomento dall'ignoranza, ma è un argomento positivo, basato su quello che sappiamo. Non si fonda quindi su ciò che l'uomo non sa, al contrario, proprio su ciò che sa, ovvero che l'intelligenza è una condizione necessaria e sufficiente per la produzione di nuova informazione complessa e specificata. Questi termini li chiariremo brevemente più avanti. L'inferenza all'intelligent design è basata su una metodologia scientifica robusta e convenzionale. Utilizza un metodo che si chiama metodo storico o adduttivo, che è stato introdotto addirittura da Aristotele, cioè stiamo parlando di migliaia di anni fa, e sviluppato poi da molti, tra i quali Charles Sanders Peirce, che vedete nella slide, e deduce la spiegazione migliore rispetto a molteplici ipotesi concorrenti. È un metodo scientifico standard, è largamente utilizzato, conosciuto e applicato. Figuratevi che è stato applicato e utilizzato anche da Charles Darwin nel suo libro Le origini delle specie, quindi è un metodo orizzontale, applicato e utilizzato largamente. Necessariamente richiede l'esame delle principali ipotesi concorrenti proposte dagli scienziati per spiegare un fenomeno, ovviamente avvenuto nel passato lontano, dopodiché Darwin, ma anche uno dei suoi mentori scientifici, come quello che vedete nella slide, Charles Lyell, e poi successivamente gli storici e filosofi della scienza, come per esempio Peter Lipton, che vedete lì, hanno ben compreso che, questo è importante, per essere in grado di produrre un effetto in questione, in analisi, la spiegazione migliore fa frequente ricorso a cause note oggi, un concetto che si chiama uniformitarismo o attualismo, unicamente in grado di produrre l'effetto in questione. Cosa significa? Beh, è stato ulteriormente chiarito da William Dembski, che è un matematico, un fisico e filosofo con dottorati e postdottorati in varie università di Chicago e del MIT, rispetto alle cause di
molti aspetti e di numerose caratteristiche dell'universo, del cosmo e della complessità e diversità della vita, l'ID porta a identificare scientificamente l'unica causa, scientificamente nota oggi, come unica causa possibile, un'agenzia intelligente. Perché? Perché quell'unica causa è quella che oggi è scientificamente nota come la causa di quel tipo di caratteristiche. Quindi non si possono invocare cose che oggi non sono riproducibili, che non possono avvenire proprio oggi. Questo è il concetto fondamentale. Di quali aspetti e caratteristiche stiamo parlando, però, se vogliamo essere un pochettino più specifici? Beh, parliamo di ciò che risulta essere centrale, fondamentale per l'ID, ovvero un concetto di informazione ulteriore rispetto alle varie formulazioni della fisica e della matematica, come per esempio Claude Shannon, che vedete nella slide, Kolmogorov e Ludwig Boltzmann, per riaffermare quelle nozioni di senso e di significato che normalmente non si trovano nelle definizioni di informazione appena citate, soprattutto attraverso, per esempio, la funzione che è un fattore inevitabile per l'applicazione nella biologia, senza ovviamente trascurare gli essenziali parametri probabilistici che, per esempio, sono legati alla cosmologia, e mettendo l'accento quindi non solo sul concetto di complessità, perché non è sufficiente solo la complessità, ma anche e soprattutto su quello di specificità. Infatti da qui nasce il concetto di informazione complessa e specificata che avevamo citato e menzionato all'inizio, o ICS, Complex and Specified Information in inglese. Siamo anche convinti del fatto che la scienza risulti essere pesantemente limitata dalla scelta filosofica, perché è una scelta filosofica, di restringere i metodi di indagine a quella che è un'applicazione del naturalismo metodologico, che obblighi a escludere a priori qualunque spiegazione che possa a volte anche solo far pensare a concetti teleologici, cioè non teologici, ma teleologici, cioè legati a una finalità, che hanno uno scopo, un progetto, quindi riferibili in sostanza a un'intelligenza, anche e soprattutto quando questi permettono di dare una spiegazione scientifica migliore. Per esempio, perché dovremmo attribuire a un'intelligenza un eventuale codice che possiamo ricevere da un segnale, contenuto in un segnale con un'antenna che viene dallo spazio, e definirlo codice, come fa il SETI quando parla del modo in cui identifica intelligenza nei segnali, no? Quindi un codice, oppure un oggetto complesso trovato in uno scavo archeologico che si capisce che arriva da un'intelligenza, ma non al codice genetico, che per esempio, come vedete qui, ha delle caratteristiche sorprendenti come i geni sovrapposti. Cioè trascrizione di geni sia in un senso che in un altro, con la stessa stringa di DNA. Oppure in certe caratteristiche del mondo più osservabile, come queste zampe di insetto, che sono esattamente degli ingranaggi, dei veri e propri ingranaggi. Caratteristiche che dal punto di vista probabilistico, ma anche biologico, rappresentano degli enormi ostacoli, difficilmente superabili dai processi evolutivi nei tempi e nei modi che ha a disposizione, come per esempio il sorprendente flagello batterico. Mi è stato chiesto, ma davvero i batteri hanno un motore fuoribordo? Sì, è proprio un motore fuoribordo, non è un'analogia, è proprio un motore fuoribordo. Quindi, perché in questo caso dobbiamo mettere da parte questi concetti? Soprattutto se la spiegazione migliore è proprio quello dell'intelligenza. L'applicazione quindi della teoria dell'ID risulta essere senz'altro utilissima, perché permette sostanzialmente di aggiungere un nuovo strumento in una cassetta degli attrezzi. Un nuovo strumento che permette di potenziare ed estendere le capacità di scienziati e ricercatori nella scelta della direzione migliore da intraprendere, che peraltro è
è quella a cui conducono veramente le prove che si osservano. Okay? Questo è proprio uno dei motivi che ci ha spinto a creare un'associazione che portasse l'attenzione sull'importanza di questo nuovo strumento, utile per la scienza, e sulle sue possibili applicazioni, come vedremo. Ovviamente nel fare questo ci avvaliamo di competenze scientifiche che abbiamo al nostro interno, di primo ordine, come avrete l'opportunità di saggiare dopo il mio discorso con un fulgido esempio, e dell'imprescindibile collaborazione con il Discovery Institute di Seattle, che è il principale think tank a livello mondiale sicuramente nella divulgazione della teoria, del quale oggi tra l'altro avremo l'opportunità di ascoltare due eminenti membri, ovviamente per la prima volta in esclusiva assoluta in Italia in un evento pubblico, quindi sarà veramente qualcosa di interessante. Da tutti loro, così come dallo studio e dalla ricerca compiuta in questi ultimi anni, anche promossa e finanziata proprio dal Discovery Institute e da chi si è convinto della validità dei concetti dell'intelligent design, abbiamo imparato e capito come la sua applicazione possa veramente fornire un contributo positivo alla scienza in vari ambiti molto importanti, come principalmente cosmologia, origine della vita ed evoluzione, ma non solo. L'IDI, in effetti, può e ha in effetti contribuito e ispirato scienziati e ricercatori anche in campi come fisica, paleontologia, sistematica, anatomia, fisiologia, farmacologia, genetica, proteomica, bioinformatica e teoria dell'informazione. Direi che a qualcosa può servire, no? Il tempo limitato che abbiamo non ci consente ovviamente di approfondire tutte queste istanze di applicazione pratica dell'ID, ma vorrei condividerne almeno 3 con voi che ho scelto personalmente tra le più importanti. Nelle prossime slide vedrete immagini di studi scientifici pubblicati su riviste prestigiose da parte di scienziati e ricercatori che sono convinti della validità dell'ID. Ad esempio, fisica e cosmologia. Ricerca e scoperta di istanze di regolazione fine delle leggi e delle costanti della fisica che permettono la vita, studi che hanno condotto all'arricchimento di una varietà di argomentazioni come ad esempio la zona galattica abitabile e con enormi implicazioni per la realizzazione di appropriati modelli cosmologici, che sono molto importanti perché sono anche dei suggerimenti per possibili ulteriori approcci a teorie del tutto, che sono quelle teorie che tentano di spiegare proprio in maniera organica tutto quanto. E ovviamente altri rilevanti contributi per la fisica teorica. Genetica. Investigazione delle corrispondenze con le proprietà informatiche del DNA per migliorare la comprensione e l'origine della genetica. Come anche sviluppo di diversi tipi di ricerca al fine di scoprire delle funzioni anche per quelle parti non codificanti del DNA che venivano chiamate junk DNA, cioè DNA spazzatura, che poi si sono rilevati non essere per niente spazzatura, anzi essere molto importanti, e quindi per comprendere meglio anche campi come la biologia cellulare e la biologia dello sviluppo. Proteomica. Ricerca che ha permesso il rilevamento di alti livelli di informazione complessa e specificata, sempre lei, nella biologia, ovvero nelle strutture finemente regolate delle sequenze del DNA e delle proteine, con implicazioni veramente pratiche, non solo per le spiegazioni legate alle origini biologiche, ma anche per, ad esempio, ingegnerizzazione di enzimi, oppure prevenzione o guerra verso futuri e minacciosi sviluppi delle malattie o per problemi sanitari gravi. Non mi rimane veramente quindi che ringraziare a nome del Consiglio Direttivo tutti voi per essere qui con noi, lo apprezziamo molto, e vi invitarvi a godervi le prossime esposizioni che abbiamo preparato. Siamo ovviamente tutti a vostra disposizione dopo la conferenza per qualunque domanda o informazione di cui avreste bisogno. E non possiamo che augurarvi un buon viaggio, il treno è cambiato un po', e ovviamente godetevi la vista dal finestrino. Grazie a tutti.